LUCHA BARAE LUCHA DE CHURCHI Senti scampi e chianti calamari LUCHA DE CHURCHI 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 Maapi! Perfaita Senti convosi Il ballo è finito, questa volta ha il ballo, guarda il ballo, puoi, puoi, puoi. Un molto importante successo per il giocatore. Il ballo è finito! Toni, un fantastico giocatore! Un fantastico giocatore! Il ballo è finito! Questo è il giocatore! Tori! Fuoto di Potini, Scicca, Lamborghini! Catone, Christ, Miglione! Questo è il nuovo l'Ori, Cattuccini, Colmartini, Luca sei per me. Hai un'ottima. Bella donna, mamma mia, bella lì, mete, ciao, ha un'ottima. Welcome to the News of the Week. Wird's jetzt gefährlich? Da ist das Tor und sie haben den Ausgleich. Den Ball und schuppe du! Und das Tor! Soli, die Führung! Der Ball ist bei uns! Jetzt schießt er! Das Tor! Jetzt verschiebt! Was macht er? Toni! Sie sehen hier mit ihrem Vorstand, jetzt schießt er! Und Tor! Den macht er! Aber Strau ein bisschen Glück dabei! Der Ball berührt noch den Posten, aber geht da dran! E per 1, o? E' la vista che si senta così come giù il gioco. Non mi ricordo, ma adesso abbiamo il ballo verloren. E' il gioco il gioco, è stato fatto! Il gioco il gioco... E' il gioco! E' il gioco! 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3... 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3... 1, 2, 3...